La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita La cattiva economia e il basso tenore di vita Grazie a tutti.